Sulla mia sinistra diciamo i giovincelli, quindi 87 anni, 96 anni, 84 anni. Da questo lato invece, indovinate un po', loro hanno superato i 100 anni e non si direbbe mai. Oggi è una giornata particolare per la comunità di San Giovanni Gemini e per i nostri centenari. Siamo stati ospiti di Mediaset, di Canale 5. Abbiamo parlato del progetto Le Vie del Cibo e della Lunga Vita, promosso dalla SMAP e con la partecipazione dell'assessorato regionale all'agricoltura, dove si è parlato di longevità. La longevità dovuta all'alimentazione e alle relazioni sociali che avvengono nei nostri paesi. Sia a San Giovanni Gemini che nei paesi montisicani si registra una percentuale di longevi più alta rispetto alla media nazionale. Mentre la media nazionale è di circa 2,5 unità ogni 10.000 abitanti, nei Monti Sicani a San Giovanni Gemini abbiamo circa 11 persone ogni 10.000 abitanti, quindi 4,5 volte più numerosa rispetto alla media nazionale, e di questo ne siamo fieri. Oggi abbiamo avuto ospiti i nostri centenari che hanno raccontato la loro vita che è nata in campagna coltivando i propri orti, e dalla produzione di questi prodotti escono dei piatti semplici, genuini e che compongono la dieta mediterranea. Trucco della longevità. In zona questa eredità è stata anche tramandata dai ristoratori. La zona conta circa 6.000 coperti e l'intento anche del progetto è quello di cercare di portare uno sviluppo all'interno del comparto della ristorazione, e quindi non facciamo altro che invitare tutte le persone che vogliono assaggiare questi prodotti tipici, questi prodotti a chilometro zero, prodotti biologici, sia a San Giovanni che nel Combrezzoso dei Monti Sicani.